Arriviamo finalmente alla fine del viaggio. Questo sarà l'ultimo video della Georgia. Sono molto felice perché questi ultimi giorni si sono rivelati essere tra i più belli del viaggio. L'ultima tappa turistica è stata a Barzia, un monastero rupestre scavato nel fianco del monte Erušeti. La costruzione è iniziata per opera del re Giorgio III e venne completata dalla moglie, la regina Tamara, nel 1185. Il monastero consiste in più di 6.000 stanze nascoste disposte su 13 piani, all'interno delle quali era possibile proteggersi dai mongoli. La città includeva una chiesa, una sala reale e un complesso sistema di irrigazione che portava acqua alle terrazze coltivate. Unico accesso al complesso era offerto da alcuni tunnel ben nascosti. Dopo un grande terremoto nel 1283, molte parti furono danneggiate e distrutte, ma si possono ancora visitare molte delle stanze e si può immaginare quanto grandiosa fosse questa costruzione. Insomma, spero che questi video rendano l'idea perché vi assicuro che esplorare questo sito mi ha lasciata a bocca aperta ed è una delle cose che direi di non perdersi se si visita la Georgia. Siamo poi ripartiti e siamo tornati alla capitale, Tbilisi, dove abbiamo passato gli ultimi 3 giorni. Qui abbiamo visitato le cronache della Georgia, questo monumento sovietico iniziato nel 1985 ma che non fu mai terminato. Sono 16 colonne alte circa 30 metri. La parte superiore delle colonne mostra re, regine ed eroi, mentre la parte inferiore mostra scene della vita di Cristo. Questo monumento è situato vicino al lago artificiale noto come Mare di Tbilisi. Infine, se avete già ascoltato l'episodio del podcast dedicato al viaggio, sapete che ho passato le ultime notti lontana dalla capitale, in una piccola casetta in campagna, e ho visitato la fattoria di Kiketi. Qui si può mangiare in un delizioso ristorante e si possono vedere molti animali, come capre, pecore, conigli, cavalli, galline, tartarughe ed altri. E qui abbiamo anche partecipato a un laboratorio di feltro bagnato. La fattoria organizza infatti molti laboratori creativi per bambini e adulti e io dovevo assolutamente provarne uno. Lavorare con il feltro bagnato si è rivelato essere più difficile di quanto credessi e molto lungo. Siamo stati lì per 3 ore e mezza a lavorare, ma alla fine siamo riusciti a ottenere un risultato dignitoso e a portare a casa un souvenir decisamente originale. Bene, questo è quanto. Il viaggio è finito. Spero che vi sia piaciuto e vi abbia fatto venire voglia di viaggiare in Georgia in futuro. Ci sono molte cose da scoprire, alcune cose che spero miglioreranno nel paese, ma tante cose già meravigliose. Alla prossima!